Ladies and gentlemen, Ryanair would like to welcome you to Pescara. On time is on the last 3 minutes. Seat at your seatbelts firmly fastened to reach the parking position. And the count switch off the seatbelt sign for you. Signore e signori, la Ryanair vi dà il benvenuto a Pescara in orario. Vi chiediamo gentilmente di rimanere seduti una volta che ci verrà lanciata fino a quando non avremo raggiunto la posizione di parcheggio finale. Il comandante avrà spento il segnale luminoso per voi. Fate attenzione a recuperare le vostre valigie, potrebbero cadere e causare infortuni. Le persone che fumano vi chiediamo di aspettare fino a quando avete raggiunto l'area fumatori fuori dal terminal. Considerate affittare una macchina